2, 1, vai, sinistra 4, 2 tempi, 30, al verde, ritarda destra 2, sinistra 4 lunga, lascia, occhio al sole, sfiora sinistra, destra 5, 40, sfiora destra, in sinistra 4 lunga, poco sconnessa, stai al centro, alle gomme, giù tutto, 60, al red, stacca forte per destra 2, subito sinistra 2, e chiude, subito ritarda destra 2, 2 tempi, stretta, 80, sinistri, occhio al sole, al cartello, sconnessione in sinistra 3 lunga, chiude tanto, 10, tornante sinistro, leva, 10, destra 4 lunga, apre, destra 4 più, più, sfiora sinistra, no, sfiora destra, Albini sinistra meno meno lunga, scompone, no, intornante destro, leva, no, 40, Albini sfiora destra, in sinistra 4 più, 40, occhio al sole, al cartello, sinistra 3, 2 tempi, 10, tornante sinistro, leva, tornante sinistro, leva, in destra 4 più, lunga lunga, alla pianta, sfiora sinistra, veloce, pianta sfiora sinistra, veloce, 80, al verde, destra veloce, in sinistra meno meno, scompone, tornante destro, leva, 60, addossati, sinistra 4 lunga, subito, destra 4 meno, in appallamento, cialce spugno, sinistra 3 più, 20, Albini, destra meno, no, stacca per tornante sinistro, leva, 10, sfiora destra, 10, al blu destra 4 meno meno, in sinistra 4 tieni, sfiora destra, no, Albini ritarda, destra 3 più, 50, al cartello, sinistra meno lunga, in tornante destro, leva, sinistra meno lunga, tornante destro, leva, sfiora sinistra, sfiora destra, no, 10, tozzo, in sinistra 4, due tempi, tieni, subito, destra, sinistra 4, su destra, sinistra 4, subito, sinistra, destra 3 meno meno, chiude tanto, subito, occhio al sole, in sinistra 2, più, più lunga, tieni, in destra 2, gira, in sfiora sinistra, no, destra 2, 2, tempi, in sinistra 3 più, veloce, apre, 80 sinistri, al verde ritarda, sinistra 3, in sfiora destra 4 lunga, sfiora destra 4 lunga, sfiora sinistra, in destra 4, 10, al verde sinistra 3, 10, inversione, sinistra, leva, sfiora destra, 100, al cartello, dosso, in sinistra, subito, destra 3, subito, sinistra 3, subito, destra 4 lunga, su dosso, no, sinistra 4, lascia, alle zebre, chiude 3, 4 lascia, alle zebre, chiude 3, in destra 4, più, più lunga, occhio ai cambi, 20, stai al centro, prima delle piante, scicanda 4, entra a destra, il cazzo, porca puttana, 30 destri, al muro sinistra, in destra 3, taglia, ritarda, sinistra 3, meno, gira, apre, 20, sfiora destra, su dosso, subito, sinistra 4, tieni poco, destra 3, più, apre, veloce, in salto, 30, marce alte, marce alte, a cartello, sinistra 4, meno, meno, subito, destra 4 lunga, sfiora sinistra, tieni, alla zebra, dosso, in ritarda, destra 3, meno, gira, destra 3, meno, gira, sfiora sinistra 4, più, lascia, al cartello, dosso, in sinistra 4, lunga, lascia, 40, infine prova, cartello, destra 5, finita.